Ora basta! Tutte le persone che ho ucciso lasciandoti vivere Non ho mai tenuto il conto Io si, la sa Ed è per questo che ti amo Finalmente è arrivato, non è vero? Il momento che entrambi abbiamo sempre sognato Oh, non dirmi che ti addormenterai prima del gran finale Sei proprio diventato vecchio, di la verità Non proprio come immaginavo Ma possiamo sempre concludere con il botto Ora sei nei guai Forza Di che non ti è mai successo prima d'ora Sto zitto Non credo proprio Avanti Finiscimi Non importa Ho vinto Ti ho fatto perdere il controllo E per questo ti uccideranno Ci vediamo All'inferno Sto zitto Grazie.